Luna piena nel cielo, luna protagonista sul Canal Grande in terraferma, perché questo è il tema del carnevale che si è aperto ufficialmente sabato sera con la splendida festa sull'acqua. Il doppio spettacolo Tutta colpa della luna è proseguito domenica con il corteo di 130 barche e 800 vogatori mascherati che da Punta della Dogana sono giunti in Rio di Canareggio, dove migliaia di persone tra turisti e veneziani hanno voluto assistere alla sfilata fino al gran finale. Il conto alla rovescia scandito dal palco per l'apertura della Pantegana sulle note della Carmen, da cui sono volati centinaia di palloncini colorati tra gli applausi del pubblico festante. La Pantegana, la vera regina veneziana, e aveva un significato, perché qua a Venezia sappiamo tutti che dobbiamo lottare per resistere in tutti i modi e trasversalmente. Qualora dovesse, ma questo non accadrà mai, l'ultimo veneziano estinguersi, niente paura, sentiremo le trombe della carica e arriveranno le pantegane, perché saranno le ultime a morire, anzi dure a morire, è il nostro simbolo della resistenza. Alle 11 da Punta della Dogana il tradizionale alzaremi ha dato il via alla manifestazione a bordo delle imbarcazioni vogatori di decine di associazioni remiere di tutta la regione, rigorosamente in maschera, in abiti d'epoca o moderni, da quelli del Settecento a quelli più futuristici fino ai personaggi tipici del carnevale o quelli dei cartoni animati. Anche a Mestre domenica grande sfilata di carnevale con centinaia di persone per le vie del centro e naturalmente la luna.